Buon attenzione, buon attenzione, buon attenzione, buon attenzione, io non gli ho detto di farla. Dedichiamo una delle più belle canzoni siciliane, con questa bellissima lavorata, che si regge di sinistra, e in più al signor Mario che c'è di cantare. E canteremo, se voi dormite ancora, cantava la Pippo Sturiale. Maronna, canta, no? Maron, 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 canta, no? No, Antoinempio. Bo on va tu Samei Anle, buon�� quindi là Oh come ciao Allora Anche Grazie a tutti. Grazie a tutti.